cerca di reagire ad alcuni stereotipi che la cultura dominante ha diffuso sulla Sardegna. Arcaismo, conservatorismo sociale e culturale, primitivismo, immobilità della società, ruralismo, ma lo fa non rifiutando in toto questa visione della Sardegna, quanto piuttosto cercando di ribaltarla, come se questi fossero valori positivi, in modo da far accettare in Italia una cultura sarda, idealizzata e compatibile con gli stereotipi della sardità che nel continente erano ben radicati. Cioè si punta non sull'affermazione di una sardità normale, ma sulla valorizzazione di una sardità anomala, esotica, strana, curiosa. Noi sardi siamo così, siamo speciali. Potete prenderci come siamo, ovvero come ci avete dipinto negli stereotipi più beceri. Grazie a Deledda insegna ai sardi a gioire di come li vedono gli altri. Il rifiuto degli stereotipi e dei luoghi comuni non viene tenuto in considerazione da questo tipo di cultura sarda delediana, anzi, sono funzionali all'integrazionismo della cultura isolana nella più ampia cultura italiana, pur in questa veste strana, primitiva, esotica e quasi misteriosa. Un paradiso selvaggio dentro la stessa Italia, un mondo esotico fatto di pastori biblici, banditi e donne intabarrate di nero, che però si può trovare senza troppo sforzo dietro l'angolo. E ancora oggi la cultura e le scelte delle diane ispirano per lo più un certo tipo di intellettuale sardo che ha, infatti, in genere una grande difficoltà a capire e apprezzare la questione della lingua. Anzi, la situazione è molto peggiorata perché si è scatenato un processo in Sardegna di proporzioni colossali per cui essere sardo a un certo punto equivaleva ad essere inferiore. Pertanto si è cominciato ad abbandonare tutte le fogge tipizzanti dal punto di vista locale, compresa la lingua. Per un certo periodo sono stati affollatissimi anche i corsi di dizione, nella convinzione che il modo di parlare dei sardi fosse scorretto. La vergogna di essere sardo o la sardità vista come stereotipata e tradizionale ha bloccato anche la classe media più vivace economicamente e culturalmente. In realtà la cultura sarda delediana non prevede l'uso della lingua sarda, è monolingua italiana. Non è tradizionale, ma usa la tradizione e la sardità per trovare un posto al sole in Italia. Questo tipo di intellettuale regionale però odia e si vergogna di tutto ciò che sa di Pecorino. Egli infatti vive dentro la logica degli stereotipi, anche linguistici, e si vergogna, pertanto, di essere sardo. Non si è mai liberato. E come gli intellettuali, anche molti volti noti. Nome? Valeria. Cognome? Marini. Professione? Attrice. Colore preferito? Glitter. Come, scusi? Glitter, brillati colorati. Da dove vieni? Ero dell'estetista, poi sono passata da Calzedonia un attimo, poi siamo andati a prendere Roberto, sono arrivata qui, sono andata un po' e niente qua. No, nel senso, da quale città vieni? Roma. Cioè sei nata a Roma? Come, scusa? Sì. Eppure hai una cadenza... Sei sarda? Cadenza? Sarda? Io? Altro mito feroce legato al sardo è quello dell'incomprensibilità della lingua. Non solo, anche agli estranei, ma anche agli stessi parlanti, a quanto pare. Una sciocchezza di dimensioni cosmiche, ma che ha avuto e ha un successo incredibile ancora oggi e che spesso viene riportata anche in occasioni pubbliche e in convegni accademici di buon spessore. Anche qui le fonti sono medievali e riportano probabilmente luoghi comuni dell'epoca, mai o raramente verificati. In una lingua normale, non strana, né tipizzata, né stereotipata per interessi di bottega come il sardo, la regola sarebbe questa. Chi conosce la lingua la capisce,
Chi non la conosce non la capisce, pur con tutte le contraddizioni e le sfumature del caso. Per il sardo invece no, non si capisce e basta. Comincia a raccontare questa curiosa verità il trovatore provenzale occitano Rimbaud de Vacquerel nel XII secolo, il quale fa sostenere a uno dei suoi personaggi in una composizione in lingua doc non t'entends plus dans Tesco o Sardot o Barbarie, ovvero lingue che non si capiscono, al sentire comune, che dovevano sembrare dure o barbariche, o comunque non sicuramente gentili, chissà perché. Per alcune il pregiudizio dura ancora oggi, a livello popolare. È interessante come il sardo, lingua neolatina facilmente comprensibile ad altri latini ancora oggi, venga assimilata al tedesco, lingua considerata dai latini militaresca e marziale, dura e addirittura al berbero, oggi tamasi, una lingua fuori dall'Europa e fuori dal comune sentire di quel periodo. Ovviamente è normale che un poeta come il nostro trovatore in lingua doc possa dire quello che vuole del sardo. Meno normale è che quello che dice, senza mediazioni e senza verifiche scientifiche, diventi luogo comune e si cominci a ripetere e a ritrovare in tutta la storia e la letteratura di viaggiatori, osservatori, colonialisti veri e propri, senza verifiche preventive, e giunga ai giorni nostri come una verità scontata e precisa che si sente ripetere dai soliti esperti di lingua che, quando si stufano di parlare della formazione della nazionale di calcio, attaccano a parlare di lingua sarda. E allora, lo stesso Fazio degli Uberti, che parla della Sardegna nel suo Dittamondo, pur ammettendo che io non la vidi ben ludita tale, pertanto ammette di riportare voci di seconda e terza mano, e con ciò si permette di fare delle annotazioni linguistiche curiose. Dice infatti: io vidi, che mi parve meraviglia, una gente che alcuno non intende, né essi sanno quel che altri bisbiglia. Quindi il nostro poeta, collegato com'era ad ambienti pisani, colonialisti della sua epoca, non fa altro che aggiungere castroneria, castroneria, e anzi si allarga dicendo che i sardi non solo non li capisce nessuno, ma anzi che essi stessi non capiscono nessuno e forse non si capiscono neanche tra loro. Una convinzione che transita di opera in opera fino ai nostri giorni e diventa uno stereotipo diffuso. Invece altre osservazioni sul carattere dei sardi, altre osservazioni storiche provenienti da fonti autorevoli come lo stesso Dante, non hanno avuto la stessa fortuna. Per esempio nell'Inferno Ciampolo di Navarra, barattiere della corte del regno di Tebaldo, confida che a fianco a lui erano sommersi altri 2 corrotti sardi. Ciampolo sostiene che a dir di Sardegna le loro lingue non si sentono stanche, ovvero che i 2 parlano molto della Sardegna e dunque si dimostrano particolarmente interessati all'isola, patriotti e competenti, e inoltre non si stancano di chiacchierare, dunque parlano molto e a lungo. Tale visione però non ha avuto fortuna nei secoli e non ha generato nessun filone di copisti o di ripetitori acritici. Infatti, tutti sanno che i sardi, secondo la visione più accreditata del colonialismo orientalista e dei luoghi comuni sardignoli, sono introversi, parlano poco e non sono disonesti o intriganti come i 2 corrotti danteschi, piuttosto sono un po' tonti, ma rispettano le regole. Come gli asini, insomma. Arguai se si scopre che noi sardi invece parliamo molto, spesso a gambera, e spesso non concludiamo e non facciamo, come tutti nel mondo, o perlomeno come gli altri che sono simili a noi. Insomma, Dante in questo caso non ha rispettato la visione stereotipata del sardo che ci si poteva aspettare, e dunque questo episodio dissonante non ha avuto fortuna nella letteratura successiva. Perché contrastava con lo stereotipo che ci siamo cuciti addosso, quando si dice la selezione dei dati per costruire l'identità. Un'altra questione è invece la divisione dei sardi e quindi della loro lingua. È uno dei luoghi comuni, duri a morire e anche autorigeneratisi in continuazione. Del resto qualcuno, in preda a profezie autoavveranti, ci definì malunidos, per cui noi, con l'andare dei secoli, ci siamo convinti di essere veramente così, divisi, uniti male. Anzi, ci abbiamo recamato su da perfetti orientalizzati e ci abbiamo costruito un bel proverbio: Kentu goncas, kentu berritas. No, scusa. Michela, scusa. 100 goncas, 100 berritas.
Ma no, Tiziana, cosa c'entra? Qui è scritto in norma, così lo capiscono tutti, che in tu concas, che in tu pervita. Sì, ma la norma a Cagliari si ferma perché non ce ne frega niente e quindi siamo a Cagliari e devi dire 100 concas, 100 pervitas. Vabbè, allora, se cominci così, Tatari, manna al Cagliari minore. Allora, minore, aspetta, perché intanto noi abbiamo una squadra in Serie A e poi, se mi ricordo, la Torres gioca in Lega Pro, forse è la vecchia Serie C, anzi scusa, Serie C2? Ascolta, ma se siete africani? Stanno parlando i leghisti, aspetta. Guarda che noi abbiamo la Costa Smeralda. E noi abbiamo il poeta, cos'è? Non ti piace il grigio? E beh. E noi abbiamo la Dinamo, dai. E noi abbiamo il teatro lirico. E voi avete Massimo Zedda. Comunque, Kentu Concas, Kentu Berritas, come dicevo, che dovrebbe essere la rappresentazione massima della divisione in tante unità della nostra comunità di sardi. A ogni testa un cappello e a ogni cappello un'idea diversa su tutto. Pertanto i sardi, nell'opinione comune, anche la propria, sono divisi. Ci mancherebbe altro. Questa è una verità sociale che non si mette mai in discussione, più o meno come quella che siamo testardi. Come se non ci fossero individui diversi in Sardegna, ma fossimo tutti fatti con lo stampino di questa presunta sardità letteraria dei viaggiatori e degli osservatori. Invece siamo come tutti gli altri. Bonus e malos, normali. E questa presunta divisione dei sardi ha viaggiato non solo nella nostra mente, ma anche nel mondo e ovviamente ha caratterizzato tutta una produzione sulla lingua e sulla descrizione dialettale della lingua. Se un popolo è diviso, sarà divisa anche la sua lingua, o no? Nel 2012 un viaggiatore bretone appassionato di lingue minoritarie fa tappa a Cagliari, ospite dei Suffiziu de Salimba Sarda. Tra le altre cose gli chiese: che sai tu della lingua sarda? Che è in pericolo e che è divisa tra vari dialetti. In realtà tutte le lingue del mondo si possono classificare in varietà o in dialetti. Non c'è niente di male. Quello che urta del sardo è che comunicare questa divisione ontologica immediatamente, appena se ne parla, sembra un'urgenza quasi obbligatoria. Non si può parlare del sardo senza comunicare a tutto il mondo che la sua essenza è la divisione. Evidentemente lo stereotipo è entrato nel profondo della corteccia cerebrale dei sardi e di quelli che si occupano di lingua sarda. Anche l'italiano ha molti dialetti, ma se uno parla dell'italiano non parla mai immediatamente della sua divisione. Non si può, no, non viene naturale. Per il sardo è immediato. Vicinanza al latino e subito dopo divisione in sottosardi di vario numero e colore, più o meno come quando si parla del nostro carattere in positivo o negativo che sia, testardo, introverso, orgoglioso, laconico, liscio alle regole, pro, poco imprenditore, eccetera, eccetera. Insomma, le classiche cose sui sardignoli. Francesco Perazzo. Salute a tutti. Io conosco Peppe De 21 anni, 21, che sono 92, se non mente bene. E su 92 sono tutti succedi un montone di cose. E questa guerra posso usare, è andata innanzi, e come io penso che in questo libro del Peppe siamo arrivati a un risultato ed è importante, in suo senso che quando siamo sconnotti, io penso che in un libro come questo non sia così. Poiché in questo 20 anni queste cose sono tutte scambiate, e tutte scambiate, queste due aziende di Peppe, che ha parlato e ha fatto un montone di cose, e noi sto tu bene contato.
Questa cosa più interessante sul tribado del Peppe è che isto è relizio vai passare certos concettos che prima diventa proprio fuori del suo senso comune. Un sa chi può tenere una norma standard, chi è sempre scusa. Io se ho vinto l'editore del suo libro, che ritornare a Savine, però se ho Francisco Cherazzo, se ho editore con Giovanni Manca di questo libro, e noi sì, abbiamo fatto un montone di triballo con Susano e in Paris con Peppe abbiamo fatto tutto un viaggio proprio un po' arrivare a Susardo limba normale. Questo è l'obiettivo nostro, questo io rischio che è l'obiettivo del Peppe, e l'unica cosa che noi scriviamo a Savine è che Susardo diventa una lingua come tutti gli altri. E pensa sì, come queste cose sono cambiate, essa politica in qualche maniera si è stabilizzata, che la lingua sarda esiste, come tocca da fare questa guerra proprio può da fare passare in sa politica, giusto Peppe? E questo è sul libro che conta tutto quello che è successo in questo anno, pensa solo a politica. E chiedo solo una cosa, perché come sono partiti siamo in campagna elettorale, se funti si fai tanto di salire basata. Bene, l'autonomia da vuntisi a bella o chinte. Questo si vede in queste cose, in queste idee e sul bilancio del Sarajevo. In questi anni schieri è probabile che l'autonomia debba essere tornata a fare un'altra volta. Autonomia o autogoverno conseguiste. E io penso, sono sicuro che questo è il messaggio del Peppe, che se noi manteniamo la lingua nostra, in autonomia o autogoverno che deve arrivare, noi sì non andiamo al governo. Dunque, Peppe deve striballare Gallo e Medavuto. Poi come incomincia questa cosa, sa parte bene. E io chiedo solo tornare grazie a Peppe per tutto quello che ha fatto, per questo libro e per questo che deve fare e ha da fare, di sicuro. In più chiedo tornare grazie a Sunione per questa bella sala, per ospitare questo evento. E chiedo tornare grazie a Vito per presentare il suo libro, per questo che è sfaile con Salì Basarda, e grazie a Anthony, chi però e per tornare grazie a Giovanni Manca che ha organizzato questo evento, a chi è sul pubblico delle grandi occasioni con Senario in Italia. Dunque, grazie a tutti e buona notte. Buonasera e benvenuti a tutti. Naturalmente è un piacere per noi, per me, assoluto ospitare questo evento e dovrei dire anche che è un piacere essere chiamato qua a questo tavolo. Ho detto a Peppe la prima volta che mi ha accennato questa cosa, ho già tante cose con le quali battagliare, con le quali tutti i giorni confrontarmi, discutere, essere nel centro del mirino, non mettermi anche in questa cosa scivolosa come è quella della lingua sarda comune. Invece devo fare poi un'altra confessione. Non sarò un relatore, un intervistatore, un partecipante a questa tavola rotonda, diciamo così, che è ospite o che si sente ospite o che si sente qui per caso, perché devo confessare che io sono un amico di Peppe Colongio, sono una persona che lo stima e sono una persona che condivide molte
delle sue idee e molte delle sue battaglie. Ho la fortuna di essere cresciuto, sono nato fuori dall'Italia, figlio di genitori immigrati, ma sono cresciuto in un paese che per me è stato tutto, e la vita e l'educazione che ho ricevuto in quel paese la considero la mia più grande fortuna, più delle cose che ho imparato poi all'università, lontano dal mio paese. Una delle cose più belle è stata senz'altro quella di aver appreso una cultura che è stata quella dei miei nonni, quella dei miei zii, quella delle persone con le quali sono cresciuto e che me l'hanno trasmessa naturalmente parlando la loro lingua, insegnandomi anche a pensare nella lingua, tanto che qualche volta ancora mia moglie si stupisce quando mi rivolgo a lei e le chiedo: ma come si dice questa espressione in italiano? Perché a volte non si riesce a rendere altrettanto bene con una battuta fulminante un'espressione come quella che i nostri padri, i nostri nonni ci hanno insegnato. E ripeto, questa la considero una grande fortuna, un grande patrimonio culturale che noi sardi, ognuno per la sua parte, ognuno per la sua esperienza, possiede, se la possiede, gli consente di possedere al meglio anche la cultura nei posti dove è nato e dove i suoi genitori e dove i suoi avi sono nati e sono vissuti. Un'altra cosa che mi è venuta da dire prima di passare a parlare del libro è che sono arrivato poi a questo giornale all'inizio degli anni 2000, sono stato assunto da Chisio Bambino. E mi ricordo che vedo Paolo Pillon in seconda fila, mi ricordo che l'Unione Sarda faceva un esperimento di pagina bilingue che io, da appassionato di lingua, seguivo con grandezza, un esperimento che fu poi accantonato anche col cambio di direzione. Ecco, quando sono arrivato a Cagliari nel 2008, in questo giornale non si parlava più di lingua, non si parlava più, anche nelle pagine culturali, di queste tematiche. Allora pian piano, via via che sono riuscito ad acquisire delle posizioni all'interno del giornale, a farmi anche ascoltare da chi stava sopra di me, ho cercato di inoculare, ho cercato di portare anche nel dibattito del giornale la vicenda della lingua, e considero un grande traguardo. In occasione del Savesta della Riesa Sardegna del 2012, per la prima volta l'Unione Sarda ha ospitato in prima pagina un articolo in lingua sarda. Qualcuno è piaciuto, ai cagliaritani, come dicevano prima le due amiche che hanno introdotto questa serata, hanno storto il naso, perché io ho scritto nella mia lingua, nella lingua dei sardi, quella che io considero la lingua dei sardi, e avevo un consulente nell'ombra di eccezione che mi diceva: ma scrivi così, cosa? Io ho seguito 70-80% delle indicazioni che mi sono arrivate da Peppe, poi altre non ce l'ho fatta perché non le sentivo bene. E la cosa l'ho voluta riproporre quando sono diventato direttore in occasione della visita del Papa, dove l'Unione Sarda ha titolato Benigni Donanzisco. E lì vi dico, è successo di tutto. Possiamo scrivere di Berlusconi, di Solo, di PPR e di tutte quante le altre tematiche più scivolose che ci portano tante critiche o consensi, ma non riceveremo mai le lettere, le mail, le telefonate che abbiamo ricevuto per dire bravi o per dire no, come vi siete permessi, dovevate scrivere beni beniu, no beni beniu, no beni, cioè erano tutte quante le cose. Io Peppe anche lì era informato in tempo reale di quello che succedeva. Perché tutto questo pistolotto? Per dire, come ha detto bene Grazio prima, che negli anni si sono create via via delle condizioni favorevoli perché finalmente questo dibattito diventasse centrale nella società sarda. E devo dire, fare anche un'autocritica per quel che riguarda il mondo dell'editoria, il mondo dei giornali e della televisione, per troppo tempo noi siamo stati assenti da questo dibattito, che è stato tenuto in piedi solamente da alcune forme d'arte, da alcuni editori, case editrici coraggiose, oppure da artisti, ancora Paolo Pilonca, Piero Marras, quello là, Rita Zenda, altri artisti che sono riusciti a farsi strada e che, facendo delle belle canzoni, dei bei testi, della bella musica, hanno tenuto la lingua sarda come centrale. Praticamente tutto il resto è stato demandato alla nostra vita quotidiana. Ecco, il coraggio e anche il coraggio di prendersi le critiche. Circolando su Facebook ho letto ieri un
post scritto da una mia collega, una nostra collega che lavora per la RAI, che si chiedeva, dice, ma in quale lingua sono parlate, tra virgolette, le pubblicità che avevano mandato in onda in questi giorni sulle televisioni locali sarde, che favoriscono, che implementano, che chiedono alla gente di parlare un po' di più il sardo e di rendersi conto che è una cosa importante. E ho visto sotto tutta una serie di commenti di persone che ho sempre ritenuto intelligenti, che parlano di imbroglio, che parlano di galludesi, di cose, cioè di cose, di piccolissimo cabotaggio senza rendersi conto che questa è una questione centrale. E allora, prima di cedere la parola a Peppe e naturalmente a Vito, che ha scritto un'importante postfazione di questo libro, che da qualche tempo anche lui è impegnato in prima fila di questa battaglia, la prima suggestione che lancio verso l'autore è proprio questa. La forza e anche la violenza, tra virgolette, verbale di alcune reazioni che abbiamo visto anche sui giornali, alcune reazioni particolarmente sanguigne, ci dicono forse che questo tema è davvero tornato a essere centrale nel dibattito, e se sì, perché sì, lo sappiamo tutti che è così, perché e qual è il prossimo step? Perché da lì poi iniziamo a parlare del libro, perché il libro è così importante in questa fase. Grazie Anthony. Grazie a Anthony Muroni por questa introduida. Tornando grazie a esso, però grazie a Scienze da Unione, editoriale, in particolare Riccardo Ignazio Fantola e tutti i altri soggetti che parlavano per questa iniziativa, per essere ospitati noi in buonasera a casi importanti. Non mi devo scaricare manco di ora e grazie al seditore, a Giovanni Manca, Francesco Garazzo, che hanno scritto in questo libro già da anni, poi da stare quando su me, questo libro non è un libro fatto, non è un instant book come designato, fatto in una scuta, è una cosa già più non montone del reballo. E torno grazie a Scienza se la proprietà mia figlio mio che insomma mi rampica sempre, mi supporta sempre, non sempre è facile in questa questione se casi con tutte queste cose e battaglia, la servizio siamo alla sorte, ci si porta un campo, se che si ronca. Ma a partire da questo deo, come descinti questo ci deve parlare con me, questo non si è spantato mai la propria reazione su questo libro, quindi fu facile in me da pensare, facile in me da prevedere, quindi questo è un libro nella regione Francesco Garazzo, un luogo particolare, un luogo strano. Noi stessi soli un libro ci si poteva scrivere, noi stessi soli un libro ci esseri manco in argomento dell'Imbasata. Questo è un libro centro porta da parecchie cose, non è un libro a pezzo di SLSC o di sostanze l'Imbasata come te vuole fare, essere dottori polemica se ci potessi essere nei giornali. Sì, questa è una parte, ma manco sabroso importante. E scusa ci deve essere da più forza, questo argomento va veramente passa là, questa differenza tra una lingua e un dialetto, come questa gente dubita. E dunque è importante da questo fatto. Questo è un libro per oggi, come ti mandavo l'incontro in un'intervista in una radio, questo è un libro che va a gamba attesa, no? Ci imbocca la scannedatura. In tanti si può dal fatto che ha fatto uno ci sta parlando con l'istituzione, il ruolo istituzionale, e dunque non sapete da mai questa istituzione un libro casi, si nanta cose, si scoppia sul gioco, si va in nome, si sa si scuola da un lago questa connivenza, non va tra poteri culturali, si considera una cosa, lui mi ha suonato, tutte e due si cittadini, non si vede questa parte sua, e tanto devo mi chiesto sul ruolo mio, lui sul ruolo tua, e si chiede per lui, questa gente prende un vita adesso importanza. Non è un libro casi, è un libro, ci commenta una scoppia sul gioco, e scoppia sul gioco dei varti si mera, dei varti disintellettuali realizzata già sempre un vago crisao sarebbe basata,
davanti alle università, diciamo, mai contrastato questo locus comune, questa banalità, questa stontezza che ci si è sempre nata, si ripete a pezzo e sussato, disinformazione che ci ha portato da attento per cosa in questa questione, esperienza con Anthony Muroni e Vito Biolchini e tutta una generazione nuova di giornalisti che si possa dare un passo in avanti in questo fatto puro. Ma è stato un libro ci vuole con una idea forte a me da essere scritto e si indirizza da me da questo libro a questa classe dirigente sarda e a questa politica in particolare. Un libro che da una parte è una traduzione, una portatura, cioè spiega